Mesi durissimi quelli invernali per i cigni di Stoccolma. Insufficiente il grasso accumulato nella bella stagione per proteggerli dai morsi del freddo. Per fortuna, i bravi svedesi fanno del loro meglio per recare conforto e assistenza agli aristocratici animali. Come ogni anno i soliti discorsi. Avete proprio ragione, baronessa Collolungo. Un gelo simile non si ricorda a memoria di cigno. Chi fa da sé fa per tre, afferma lui, e si allontana dal branco. Maledizione ai proverbi, ha finito con lo smarrirsi nel bianco deserto. Ma la protezione animale accorre. Sospettosissimo, lui però diffida una vera e propria lotta per portarlo a salvamento. Ingratitudine di cigno. Aveva un pubblico modesto ma sincero e affettuoso. Era insufficiente alla sua ambizione. Lui, Giumbo, l'elefantino dello zoo di Napoli, sapeva di essere un grande artista. Ma le sue lievi, aggraziate creazioni erano sciupate in quel piccolo mondo privo di orizzonti. Qualcuno scetticamente gli diceva: ma dove vorrei andare? Ma si sa, le scimmie sono invidiose e dispettose. Non bisogna stare a sentirle. Così, un giorno Giumbo salutò la mamma e, incurante delle lacrime che le riempivano gli occhi, mosse alla conquista del mondo. Andava verso il successo, la gloria. Era una strada molto più ardua di quanto non avesse previsto. Conobbe gli uomini e il loro animo. Cercò di amarli e di essere amato. Non ci riuscì. Ai sentimenti preferivano i fatti concreti. E gli firmarono un contratto. Giumbo non lo apprezzò, lo trovò pessimo. Ora Giumbo ogni sera conosce l'entusiasmo delle folle, ma non è felice. È solo tanto stanco e a notte spente le luci ritrova nel sogno il suo antico pubblico, modesto ma sincero e affettuoso.